E' un locale che non è, per lui che stava ci fuori GOL! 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 OLE! Bella lì, bella da Brassi, gol! OLE! Sta il cazzo! OLE! Che cos'uno! OLE! Vai! Spettacolo! Dai, si vola! OLE! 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 Nel mio amore paese c'è, un locale che per me Tra prezenta la città, la nostra mentalità, se ci chiedi siamo alba! OLE! OLE! OLE!